Enzo come hai detto? Ciao Enzo! Quello che fa il falò Lui è come quello che suona la chitarra nei falò che rimane sempre come un piccolo No vabbè non è vero invece avrà la... Ragazzi quello che state per vedere va sicuro è fatto con molto amore e poi alla fine di quello che viene... Manca neca! Però se va bene sta cosa produrremo dei videoclip durante la serata... Secondo me qua viene fuori una cosa nuova da sta cosa qua Prendi quel tossico laggiù Quello lì è un tossico Prendila, prendila, prendila che è già casatissimo Vieni qua bene Qual è la tua battuta? Stanno lavorando per me E poi ti giri Poi mi giro verso i due cuochi che gli ho già detto che vi devono stare a gioco Dai ragazzi abbiamo già la fila alla porta Cuciniamo Cuciniamo Gli ha fatto la premessa perchè se non avrebbero fatto vaffa culo Però sul video poteva essere carino Si Aspetta! Ma vaffa culo vai! Aspetta Sai che adesso lo facciamo? Lui adesso... Aspetta, lui adesso non lo sa Andiamo io a dire che... Ma vaffa culo Ma devo parlare in... Si Stai prendendo? Si si Il commento di Luca è stato Ma devo parlare in siciliano Ha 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 Levate qua, arrivate Però non ti si deve vedere la faccia Ah la faccia viene ricoperta Questo... Io parlo con il cuo Dai bravo Quindi la faccia ti si deve ricoperta Però... Secondo me è meglio Vabbè io vado lì perché ti voglio riprendere Belen Poi gira Gira così il tabio Guardi Io poi ti parlo Chiudi Lo butti un po' lì Succhi la sigaretta a me Come cazzo l'editore Non ci abbiamo un'ora di filmato però... Le azioni devi fare Perfetto e poi... Cioè le azioni devono essere abbastate Non ci ho un po' con sta flemma Tu devi avere la flemma Siamo pronti Andiamo Si va? Azione! Si parte! Spot vecchia cantina 2011 Ciak Uno Madonna mi sento zeffirelli ragazzi Attraversate Vai Ale vai col cariolino Perfetto Perfetto Prendi il faro Ti sto seguendo Vai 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 Di spalle Guardami un secondo Perfetto adesso montalo Ok fermati Bloccati con la mano come eri prima Così Guarda in su Cioè in realtà noi siamo operativi Il fatto che ci mancano le comparse Lo solito è il contrario Gli attori Gli attori Gli attori arrivano operuti Mi pensi a noi Sai la literatura dura Ehi Dino Ehi Dino Va Vabbè chi ci serve? Si Chi è che serve allora? Ma è che serve? Ma è che serve? Ma è che? No cazzo Ciao ragazzi Chiedegli se ci viano Anche solo quattro secondi Che mille è il suo primo piano? Così io lo metto tipo in loco canale 5 La sua faccio una Quattro E quattro E quattro Allora Hai capito no? L'abbia perso Oh Ciao siamo Scusa Alessandro Non posso proprio venire Perché Guardi sono nel traffico No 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 Tu devi dire E' come se devi dare una scusa vera Che non puoi qua E le scuse vere sono Il traffico Il traffico E il cane che devo portarlo La mia ragazza Mamma Mamma Secondo me la classica Oh Ale non riesco mica a venire C'è l'autostrada boccata Casino Però iniziate intanto Voi iniziate Quando arrivo arrivo La parola chiave di chiusura è Boh però Voi iniziate nel frattempo Sì sì esatto E' figata E' figata Poi magari se hai due fighe dietro Che dopo vai da loro Cioè dopo vai Capito? Deve esserci proprio la gag Mare dietro Due gran perone dietro Cioè dopo però non fartene Noche per storie Che per storia Sì